Sì, sì, è giusto! Sono! Sono! Scarico! Sì, è giusto! Sì, è giusto! Ritania, la vendita del secolo! Ritania, la sconda, scarico! Achiva, bimbi, diceva con i verdi! E' con i verdi! E' di sbarcati, scarico! Sono! Sono, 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 bravo! E' bravo! E' il bello del secolo, bravo, scarico! Anche, buono, esci da là! Sbarcati! C'è lui là! Esci da qua, scarico, vai a prendere lo scarico! Ritania, ritma, ritma, un, da, go! Non mi interessa! Cambio, cambio! Cambio, cambio! Cambio! Quasi, sacco!